Ciao a tutti e bentornati in un nuovo Learmas. Se non conoscete Learmas, si tratta di un progetto dove pubblico un video al giorno, da lunedì a venerdì, dall'1 dicembre al 25 di dicembre. Si tratta di mini lezioni di 3 o 4 minuti. Nel Learmas di oggi impareremo come non commettere uno degli errori più comuni tra gli studenti della lingua italiana. Nel video di oggi impareremo la differenza fra siccome e perché. Siccome e perché creano molta confusione in quanto entrambi in inglese si traducono come because. Ed in inglese se noi posizioniamo because all'inizio della frase o a metà frase va bene comunque, il significato rimane lo stesso. Iniziamo questo video con una piccola traduzione che vi chiederò di provare a fare. Because it rains, I will not go to the party. Provate a tradurre questa frase e alla fine del video potrete controllare se l'avete tradotta correttamente. Entrambe siccome e perché si traducono in because. La questione però sta nell'ordine della frase, nell'ordine delle parole. Normalmente in una frase dove utilizziamo because esiste una causa ed esiste una conseguenza. Se la nostra frase inizia con la causa, seguito poi dalla conseguenza, dobbiamo utilizzare siccome. Se invece la nostra frase inizia con la conseguenza ed è seguito dalla causa, dobbiamo usare perché. Sembra molto complesso, ma adesso con un esempio capirete sicuramente come si utilizzano. Vediamo la prima frase. Siccome avevo fame, ho mangiato molto. Siccome avevo fame, ho mangiato molto. Come vedete, la nostra frase è introdotta dalla causa, a causa della mia fame, ed è seguita dalla conseguenza. La conseguenza è che ho mangiato molto. Quindi utilizziamo siccome in quanto prima mettiamo la causa e poi la conseguenza. Come diventa la frase se invece vogliamo mettere prima la conseguenza e poi la causa? In questo caso dobbiamo utilizzare perché. Trasformiamo quindi la frase. Ho mangiato molto perché avevo fame. Come vedete, ho mangiato molto è la mia conseguenza, quello che io ho fatto in seguito ad una causa. La causa è perché avevo fame. Questa frase quindi la conseguenza viene prima della causa e per questo motivo utilizziamo perché. Quindi ritorniamo alla nostra frase d'esempio. Because it rains, I will not go to the party. In questa frase cosa viene prima? La conseguenza o la causa? In questa frase viene prima la causa, a causa della pioggia. Per questo motivo utilizzo siccome. Siccome piove non andrò alla festa. La conseguenza è che non andrò alla festa. Se invece la frase fosse stata I will not go to the party because it rains, in questo caso la conseguenza è la prima parte della frase, quindi diremmo non andrò alla festa perché piove. La causa in questo caso è la fine della frase, per questo motivo utilizziamo perché. Abbiamo finito qui con il Learmas di oggi. Io spero che questo video sia stato utile e che abbia chiarito un dubbio che molti studenti hanno. Se avete dubbi o domande, ovviamente scriveteli nei commenti. Io vi ringrazio tanto per aver visto questo video e se il video vi è piaciuto mettete un like ed iscrivetevi al canale e noi ci vediamo nel prossimo Learmas. A presto!